Ciao a tutti amici di PC Components, ecco ci troviamo qui con un nuovo video. Praticamente seguiremo su questo nuovo notebook Lenovo un upgrade sostituendo l'hard disk meccanico con un SSD. Questo è un modello V130, ci ha montato un processore i3 e un hard disk da 1 tera meccanico. Quindi per lo smontaggio iniziamo a rimuovere tutte le viti posteriori. Quindi una volta rimosse tutte le viti posteriori possiamo iniziare a rimuovere la cover. Quindi entriamo in maniera delicata da un angolo, ok, vedete? Ricordiamoci di rimuovere il lettore, ok? Ci sono pure delle viti qua, oh, attenzione, mi ero dimenticato. Ok, quindi questa qua è la parte del notebook. Naturalmente diamo una bella passata di questa batteria. Quindi qua abbiamo il nostro hard disk. Quindi questo notebook monta anche SSD M2, quindi volendo potete eseguire un upgrade del disco installando un SSD M2. Voglio vedere però se è specificato il modello compatibile, se monta PCI o SATA o entrambi. Non è scritto. Quindi
Mi raccomando, questa è una cosa molto, questa è molto delicata, quindi apriamo, stacchiamo il cavo e alziamo il disco, ok? Quindi qua abbiamo il connettore del disco, quindi in maniera delicata. Mi raccomando, non tirate di qua, che se lo rompete questo è un casino. Ok, ok. Quindi in questo caso andrò a montare un SSD da 480 GB della Kingston. Andiamo a reinserire il nostro connettore. Ok, perfetto. Quindi posizioniamo il disco, mi raccomando, in maniera delicata, reinserite. Ok, quindi qua sotto abbiamo la possibilità di eseguire un upgrade della RAM, quindi possiamo andare a mettere altre 4 GB di RAM su questo notebook. Ok, quindi al momento abbiamo finito, quindi dobbiamo solo riposizionare il nostro pannello e rimettere le viti. Per il momento questo video è terminato, mettete mi piace, condividete, iscrivetevi al canale, se avete domande fatele pure, scrivete nei commenti tranquillamente, che cercherò di aiutare un po' tutti. E se avete richieste di video in particolare fatele pure, se posso li farò volentieri. Ok, grazie mille, ciao, a presto.